poesia. Il testamento dell'albero. L'albero d'un bosco chiama le gioie e il testamento. Lascio i miei fiori al mare, lascio le foglie al vento, i frutti al sole e poi tutti si mette a voi poveri uccelli, perché cantate la canzone della bella stagione. E voglio che gli stati saranno secchi, ma che l'uomo penserà. Bravissimi! Giulia. Questa alunna, un'alunna di quarta, è un po' emozionata. O anche lei ha preparato una bellissima... Vero? Vero. Come si intitola? Dell'albero. Non ti hanno sentito. Preghiera dell'albero. Devo dire il microfono. Pronta? È meglio. Uomo, io sono il calore del tuo focolare nelle fredde notti d'inverno. Io sono l'ombra amica quando sfolgora il sole d'estate. Sono la trava della tua casa, l'asse della tua tavola. Io sono il legno con il quale fai le tue navi. Sono il manico della tua zappa e la porta della tua entrata. Sono la culla e il letto nel quale dormi e sogni. Io sono il pane della bellezza, no, della bontà, il fiore della bellezza. Ascolta la mia preghiera, non distruggermi.